Teatro Greco di Siracusa la serie di successi del Festival Euromediterraneo diretto da Enrico Castiglione. Ieri sera doppio concerto di cui ci parla Sergio Sciacca. Doppio concerto nel programma, ma moltiplicato tanto da divenire una serie di gemme artistiche, una incastonata accanto all'altra. Fioretta Mari, una delle grandi protagoniste delle scene italiane, ha dato parola e sentimento ai versi del medievale Giacomo D'Alentini e al teatro graffiante e attualissimo di Bernard Shaw, nella sua carica corrosiva contro il conformismo di tutte le stagioni. Agatino Scuderi, maestro del chitarrismo sulle due coste dell'Atlantico, ha conferito impeto vivacissimo alla missa criolla di Ramirez e ai modernismi medievali dei Carmina Burana. I percussionisti, diretti da Giovanni Caruso, hanno proposto un travolgente fuoriprogramma in cui tutto, persino le sedie, sono diventate musica. Al piano solista Roberto Carnevale e Luca Ballerini hanno dato dalla tastiera tutta la sonorità di una grande orchestra e tutto questo è stato il fuoriprogramma. Le due composizioni in locandina, Messa Creola e Carmina Burana, sono state dirette rispettivamente da Francesco Costa e Jacopo Sipari di Pescasseroli, che hanno cadenzato ritmi e melodie tra medioevo e modernità, tra civiltà europea e ispirazione dell'America precolombiana, con tale vivacità da suscitare applausi entusiastici nel foltissimo uditorio di tutte le età. Tra quelle rocce si aggira ancora l'antico Apollo, guida delle muse, e il prossimo appuntamento con la nona di Beethoven è di quelli che si preannunciano indimenticabili.